Sarò un cuoco di nuovo, sarò bello di nuovo, con due mademoiselle a braccetto. Sarò umano di nuovo, un umano di nuovo, elegante nel mio doppio petto. Corteggiare di nuovo, ammirato di nuovo. E i mariti con qualche sospetto. Ah, non sarò più depresso, ma solo me stesso. Io sarò un umano di nuovo. E quel giorno lo so, che un umano sarò, vestiremo soltanto in boutique. E quel giorno lo so, che un umano sarò. Oh, sherry, sarà tutto più chic. Metterò il rossetto, avrò un corpo perfetto, e degli abiti un po' rococò. Con il mio sauer fair, dolce come un dessert, un umano anch'io diverrò. E quel giorno lo so, che un umano sarò. Ed il mondo avrà un significato. La tensione svanirà. Oh, sarebbe una novità. Non ho colpa, se sono agitato. Una spiaggia assolata, una fresca aranciata, finalmente in pensione andrò. Io dai guai mi congedo tutto quello che chiedo. E il relazio mi calzarò. Coraggio c'è da sforzare, la luce deve essere accesa. Dice un presentimento che ogni momento è giusto. Le porte da lucidare, vedrai che bella sorpresa. C'è nell'aria un fermento, perchè il cambiamento è giusto. Apri le imposte e la rientrerà. Sposta questo un pochino più in là. Prendi questi occhi, l'ordine di occhi e c'è la rientrerà. Su le spalle. No, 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 no. Deo, romano sarò. Mai ci fu storia d'amore più dolorosa di quella di Giulietta e del suo Romeo. Me la leggeresti di nuovo? Perché invece non la leggi tu a me? Va bene. Non posso. Non hai mai imparato a leggere? Ho imparato. Un pochino. E che è passato tanto tempo. Beh, vieni, ti aiuto io. Ecco, cominciamo da qui. Da qui? Due... Due. Due, sì, lo sapevo. Due casate di pari vita. Due, sì, lo sapevo. Due, sì. Due, sì. Due, viens, due. estimate niche. Tanto magia, camminare finché ce la puoi Non arrenderti mai, se un sogno lo sai Finché un giorno verrà questa nuova realtà E ti muovo un marazzolo E ti muovo un marazzolo